Salmo 75 Noi ti rendiamo grazie, oh Dio. Ti rendiamo grazie. Invocando il tuo nome raccontiamo le tue meraviglie. Nel tempo che avrò stabilito, io giudicherò con rettitudine. Si scuota la terra con i suoi abitanti, io tengo salde le sue colonne. Dico a chi si vanta, non vantatevi, e agli empi, non alzate la testa. Non alzate la testa contro il cielo, non dite insulti a Dio. Non dall'Oriente, non dall'Occidente, non dal deserto, non dalle montagne, ma da Dio viene il giudizio. E' Lui che abbatte l'uno e innalza l'altro. Poiché nella mano del Signore è un calice ricolmo di vino drogato. Egli ne versa. Fino alla feccia ne dovranno sorbire. Ne berranno tutti gli empi della terra. Io invece esulterò per sempre. Canterò inni al Dio di Giacobbe. Annienterò tutta l'arroganza degli empi. Allora si alzerà la potenza dei giusti. Allora si alzerà la potenza dei giusti.